Non frenarti mai, apri il cuore e vai, non nascondere le lacrime. Oggi piove ma presto passerà, scommetto che sorriderai con me. Alti e basso è quel che sia, li affrontiamo in allegria, non temerà mica mia. La tempesta può scoppiare, ma che fa? Ciao ragazzi! E adesso diamoci una bella ripulita. Zipiti, zapiti, ziii! Cavalca il vento, credici di più. Io lo so che tu hai coraggio e tanta volontà. E davanti a te c'è una porta che si aprirà la tua felicità. Alti e basso è quel che sia, li affrontiamo in allegria, non temerà mica mia. La tempesta può scoppiare. Oh, buongiorno mia signora! Buongiorno signore! Ah, grazie molto ai uccellini! Buona giornata! Grazie! Scusa, prendi questo! Dove scappi? Allora, se volete... Guardia! Ah, ci si diverte un bel po' qui, eh? Woohoo! Esattamente cos'è che stanno facendo? Ti stanno preparando per una festa. Una festa di sabotaggio, andiamo! Vieni qua su, Marla! Niente scuse, ragazza, forza! Ta-da! Caspita! Ma è proprio quella! È proprio Costantinopoli! È più vicina di quanto pensassi! Spero di riuscire a farlo. Questa ragazza credeva che tutto fosse possibile. So che puoi, se lo vuoi, farai magie. Io? Magie? So che vali, apri le ali. Quello è per me! Wow! Certo, è per te! Sarò la ragazza! Oh, sì, che ero una volta! Ora stai cominciando a capirlo! Farò magie! So che puoi, se lo vuoi, farai magie. Tante magie! È ora di volare! Lo prometto! Sarò la ragazza che era una volta! Cacao! Va a prendere Charlie! Grazie! Vengo a prenderti, fratellino! Arrivo! È pazzesco!